Ancora un grande applauso per la nostra regina, alla regina 2017, Silvia Leolardi! Eccola che entra, con la corona, Silvia Leolardi! Suona la fanfara, suona l'orchestra, per la regina! E lei la regina, 2017, il popolo già l'ama, Silvia Leolardi, la sola e unica! La nostra regina, qui noi dobbiamo tutto il nostro affetto, tutto il nostro calore, l'inchino di Julio Taffoni! Per Silvia Leolardi! L'inchino da parte anche del direttore tecnico Raffaelli! Il basso, l'apprazzo ed ecco la targa per la regina!